Siamo ogni innumereboli, raddoppio da ogni casella di scacchiera. Non potete contarci se contati aumentiamo, figli dell'orizzonte che ci rovescia a sacco. Nessuna polizia può farci prepotenza, più di quanto già siamo stati offesi. Faremo i segni, i figli che non fate, e le nostre vite saranno i vostri libri di avventura. Portiamo come ero e Dante il cieco e il pellegrino, l'odore che perdeste, l'uguaglianza che avete sottomesso. Da qualunque distanza arriveremo a milioni di passi. Chi va a piedi non può essere fermato. Voi siete l'auto, la cima pettinata del pianeta. Noi siamo i piedi, direggiamo il peso, spaliamo la neve, la strichiamo alle strade, battiamo i tappeti, allisciamo i prati, raccogliamo il pomodoro e l'insulto. Presiamo i piedi, conosciamo il suono passo a passo e non potete sbarazzarvi di noi. Uno, venuto molto prima, a nome di noi tutti ha detto, va bene, muoio, ma in tre giorni risuscito e ritorno. Grazie.